Buonasera, buon lunedì e benvenuti a Corner. Parto subito dalla mia destra da Angelo Patanè. Sono troppo contento oggi, buonasera Angelo. Non svelare nulla. Però posso dire che sono contento. Sei contentissimo. Sono veramente felice. Buonasera anche ad Alessandro Dagliasindi. Stessa considerazione sua, buonasera. Allora, siamo tutti felici di avere qui in studio con noi Michele Zeoli, grazie. Ciao, grazie, buonasera a tutti. Buonasera. Grazie Michele di essere con noi, Buonasera. Permettetemi di ringraziare e salutare anche la nostra Giulia che si trova dall'altra parte dello studio. Sono qui, ciao Angelo, ciao a tutto lo studio e saluto voi amici e amiche che ci state seguendo da casa. Siete sempre in tantissimi e per questo vi ringraziamo e ne siamo tanto grati. Tanti giocatori sono passati. Vi ricordo che se volete interagire con noi in studio potete farlo tramite la nostra linea WhatsApp. Vi ricordo il numero 342 771 2855. E niente, vi aspetto nei WhatsApp per dare voce ai vostri pensieri. E vi ricordo di mandare messaggi brevi in modo tale che possiamo noi passarli tranquillamente nel nostro serpentone. Grazie, è stata precisa Ero davvero. incontinente io, incontinente sul serio, perché stavo per dire... Un attimo, non abbiamo finito. Ah no? Dobbiamo andare nella saletta VIP, quella Vero. tua famosissima Vero. saletta dove ci sono i cugini. Ragazzi, buonasera. Buonasera. Anche noi siamo troppo privati. E oggi volevamo salutare il nostro Assicutaware, nonché un storico Assicutaware di Corner, che è Filippo. Ok. Saluti a Filippo. Allora, prima di iniziare le nostre discussioni, c'è una cosina carina che dobbiamo fare vedere assolutamente, che è il riassunto della partita nel montaggio del nostro Ottavio Longo, la partita di sabato tra il Catania, giocata in casa, con l'Altamura. Dobbiamo accorciare le distanze da chi precede in questo momento il Catania. E oggi arriva un avversario che sicuramente ha fame di punti, ma che sicuramente è alla portata del Catania. Lo striscione da intenditori ovviamente. I nostri sacrifici sono d'amore e di mentalità. Ultra Catania, scopo di lucro zero. Le squadre stanno per entrare in campo proprio in questo istante. Non ci terremo all'impiedi perché io e Carlo adesso ci allacciamo la cintura di sicurezza perché abbiamo 90 e più minuti da raccontare. Tutto è pronto per l'inizio della partita. Gimenez, la giocata di prima e poi ci prova il gol! Grandissimo gol di Carpani! Grandissimo gol! Sulla respinta gol! Grandissimo gol! Questi sono i suoi gol, Angelo, sono i suoi. Ci ha abituato è vero. a questi inserimenti improvvisi dentro l'area. Che succede? Il gol! Succede il gol! Cosa ha fatto Gimenez? Cosa ha fatto? È andato a rubare palla e subito ha innescato Inglese. La botta dalla distanza e gli applausi che sentite sono per Adamonis. Ci hanno provato. La partita. Nel frattempo il Catania batte il team Altamura e con un risultato di 2-0 che racconta esattamente quello che è stato il canovaccio di questa partita. Ci stava a rivedere Bello tutte esaltarsi queste sensazioni, tutte queste emozioni. quando le cose vanno bene, ma io sono convinto che quando le cose vanno bene non vanno mai bene per caso, che la fortuna può essere una componente, ma non può essere il denominatore comune di un campionato di questo genere. Così come quando le cose non vanno altrettanto bene non può essere colpa soltanto di un settore, ma è una responsabilità diffusa.
è un po' racconto a specchio con la scorsa stagione. Per questo prima ero incontinente, perché a vedere Michele, di giocatori ne sono passati tanti, vero Alessandro, Angelo? A molti sono diventati allenatori, però Michele Zola, questo romanaccio centrato sempre nel cuore, ed è stato uno di quei giocatori che io ricordo da sempre come veramente legato alla storia del Catania. Chissà perché, Michele, no, ma davvero è la sensazione che ho tutte le volte che ti vedo. Ma io ti ringrazio, ma penso che questo sia il momento un po' di esaltare invece il Catania attuale. Sono stato giocatore criticato come tutti quanti, dunque l'ormai è passato. Io penso che invece bisogna esaltare il momento di questa squadra, di questo allenatore, dello staff, della società stessa, che stanno portando avanti un progetto con tante cose positive, non ultima la partita. Dunque il Catania lo seguo, l'ho visto tutte le partite, vedo tante partite. Vedi troppe partite. Forse però, però, Michele, se devo, delle partite che sono state giocate, no? giocate, ma anche delle altre squadre, sì, perché comunque poi uno si fa un'idea di quello che è il campionato, e dunque poi ancora allo stadio non ci sono tornato per motivi sentimentali, perché è troppo forte l'emozione, però non mi perdo una partita. Prima so che Alessandro ha tante cose da chiederti, se ti devo riconoscere un difetto, te lo dico pubblicamente, è quello che sei una persona fin troppo umile, stai sempre un passo indietro rispetto, è un pregio in tante, io lo valuto come pregio, un profilo sempre molto basso, però ogni tanto vorrei che insomma, questo approccio anche fin troppo umile. Vabbè, perché questo è un mondo dove ci sono tante persone più brave di te, dunque penso che debba imparare anche tanto. Poi le qualità uno cerca di metterle a disposizione quando vieni chiamato in causa, però ripeto, non la vedo una serata per parlare del sottoscritto, ma di esaltare questo momento, di pensare a quello che potrebbe essere il futuro di questa società. Però non vogliamo esaltare, diciamo, il sottoscritto, però grazie anche al nostro Massimo Cerao noi abbiamo preparato una cosina carina che riguarda l'anno scorso, perché poi alla fine il Catania la salvezza l'ha ottenuta sul campo, e sulla panchina c'era la Michele. Coppa Italia l'ha vinta. La Coppa Italia l'ha vinta, e proprio la Coppa Italia noi facciamo vedere, no? Perché è stata una serata particolare, strana, stranissima, non c'era nessuno allo stadio per i noti fatti che poi dell'Euganeo esattamente portarono alla chiusura dell'intero stadio, neanche di alcuni settori, però questo è un momento bello. Per la prima volta il Catania vince la Coppa Italia, eppure Coppa Italia di Serie C, però sulla panchina c'eri tu e c'è un catanese in questo momento sta alzando la Coppa che è Ciccio Pisarda. Che forse era anche la cosa più giusta in quel momento, far alzare la Coppa. Sentiamo in sottofondo, pensa alla voce di Patanè che non sta zitto mai, vedi? Sì, far alzare la è Coppa impossibile. a Ciccio, che comunque è un catanese. Sono cose queste rare, spero che si ripetano anche nel più breve tempo possibile. Però Michele, ti rendi conto che sei stato finora l'unico allenatore del Catania? Non è Angelo, sì, ma però come sì? continui a parlare. Questa è una partita che io non mi sono goduto per niente, perché già avevo la testa a Francavilla, perché sapevo che comunque sia c'erano dei problemi, c'erano delle situazioni particolari, e questa non me la sono goduta, e neanche l'ho rivista la partita, però l'hai vinta. L'abbiamo vinta, l'hanno vinta anche gli altri allenatori, gli altri giocatori che sono andati via. Questa è una competizione che l'anno scorso comunque sia, a prescindere da chi allenava, ha levato tanto alla squadra. Io ricordo questo dato che comunque per me è importante. Sono state fatte 8 partite di Coppa Italia, la partita dopo, dunque le altre 8 partite sono stati fatti 4 punti su 24, dunque questo ha tante energie. Questo non toglie, non dà giustificazioni a un campionato che comunque sia stato al di sotto delle aspettative. Michele, prima Angelo giustamente faceva un riferimento al passato che però si coniuga benissimo col presente, nel senso che tu eri l'espressione molto forte e accentuata del gruppo, cioè tu hai fatto parte di alcune stagioni del Catania in cui spiccava molto questo senso di gruppo, questa coesione in campo, questa voglia di aiutarsi. Quest'anno si sta vedendo questo aspetto in maniera molto evidente.
Sì, si vede in campo. Io, guardando la classifica, anche se sono passate 9 partite, però vedo una cosa che altre squadre non hanno. Questo non vuol dire, perché tante persone faranno gli scongiuri in televisione, chi ci ascolta e chi ci vede, che altre squadre non hanno, nel senso quella compattezza, quel senso di granitico che dimostra il Catania in campo, a prescindere da dove difende, come pressa, a prescindere dagli interpreti, nonostante il mister Toscano, che non ha bisogno di presentazioni perché penso sia il top per questa categoria, abbia puntato su uno zoccolo duro, cercando di portare poi piano piano anche gli altri giocatori allo stesso livello. Sulla partita di ieri una cosa che forse è stata esaltata sul giocatore, sulla giocata, sulla prestazione, ma non è stata esaltata la scelta che ha fatto il mister in fase di non possesso, e parlo di Menez, perché in fase di non possesso lui si è abbassato nei 3 di centrocampo. Non è la sua caratteristica, nonostante l'anno scorso con l'Atalanta il secondo al ritorno ce le ha suonate. Ha giocato a 2 in mezzo al campo, dunque sicuramente è un ragazzo che ha delle qualità e ha dimostrato grande abnegazione e spirito di sacrificio, nonostante la partita non fosse difficile sul piano difensivo. Però questa è una scelta che ha fatto il mister, come il cambio che ha fatto a Caserta, e come lui stesso ha detto è stato un cambio fatto anche dall'esperienza, che dunque quello dimostra lo spessore e le qualità dell'allenatore. E ciò nonostante, scusami Angelo, sì, in questo segmento di stagione che ci pare molto incoraggiante, se usiamo un termine prudente, c'è stata una fase di 3 partite senza vittorie dove magari ci poteva essere il granello di polvere che va a inceppare l'ingranaggio, no? E dopo queste 3 partite senza vittorie sono arrivate 3 con vittorie e con prestazioni in crescendo. Però ecco, questa è una cosa che è tipica di Catania. Faccio sempre una battuta che la mamma di Oronzo Canà è sempre incinta, è una battuta che faccio spesso, e quelle 3 partite hanno dimostrato come l'allenatore conosce il campionato, come la squadra segue l'allenatore, perché i riferimenti, che ne so, faccio un esempio, la partita col Picerno, chi si limita a parlare del Picerno come in un paese di 5.000 abitanti, ma non sa come gioca il Picerno. Dunque questa è un'altra qualità del mister, che comunque umile, rispetta anche l'avversario. Se lo vai a prendere forte in un certo modo, Team Fields, perfetto. Invece sicuramente qualcuno non stava bene fisicamente, si è portato a casa il punto. La stessa cosa l'ha fatta col Cerignola nel momento in cui ha cambiato davanti, ha messo i 3 piccolini, D'Andrea, Jimenez, Stoppa, su Capomaggio andava forte Sturaro, si fa male Sturaro, entra Verna, non ha le caratteristiche Sturaro, quello è un momento particolare, la squadra si compatta, prova a vincerla con l'episodio, non la vince, la pareggia. Dunque questa continuità, a parte quella di Giuliano che lo reputo un incidente di percorso per le occasioni create, però diciamoci la verità, guardiamo i numeri, 9 partite, c'è stato un incidente di percorso, io metterei la firma a farne 4 in un campionato, perché significherebbe tanto. Ci dobbiamo fermare, fra poco Giulia veniamo da te per i primi messaggi e c'è praticamente un plebiscito di saluti, anche di solidarietà e non solo, di esaltazione di solidarietà, per cosa? Solidarietà in generale, per quello che hai fatto, per come hai diciamo, gestito quella parte di stagione e il dopo, il post season, però ci dobbiamo fermare. Pubblicità fra pochissimo. Torniamo di nuovo insieme, allora come promesso da Giulia adesso per una prima sventagliata di messaggi. Sì, tantissime domande. Iniziamo da Seba da Vicenza che scrive: buonasera a tutti, vorrei sapere dal signor Vagliasindi o chi ha notizie come sta il direttore Faggiano, grazie, forza sempre e solo Catania. Sta meglio ma ancora ha bisogno di qualche giorno di riposo. Ieri doveva venire allo stadio, fino all'ultimo istante era atteso per stare a bordo campo insieme alla squadra, poi
non è riuscita a raggiungere l'obiettivo. I tifosi hanno dedicato anche uno striscione in curva nord. Gli facciamo gli auguri. A presto Daniele. Ci vediamo presto. Ancora un'altra domanda per Vagliasindi. In realtà ce ne sono tante domande così. Sempre la stessa. Buonasera, vorrei sapere se si può essere tranquilli per la scadenza del 16. Grazie, Angelo da Taormina. Sì. Ci sono... okay. Assolutamente sì, si può stare tranquilli. Verrà regolarmente adempiuta, insomma, l'obbligazione. Quella che è l'obbligazione prevista dalle norme federali, quindi è tutto ok. Ok, abbiamo rassicurato i nostri telespettatori. Il Catania ha il miglior allenatore, miglior difesa, grande attacco e soprattutto la quadra, come dice Carlo Breve, deve vincere il campionato. Poi questo messaggio è troppo carino. Che mi guidi da nazionale se c'è corner, ma figurati. Infatti noi... Figurati. La nostra nazionale è a maglie rosse e azzurre. Esattamente. Una domanda per il nostro ospite Zeoli. Secondo lei riuscirà il Catania a salire in B? Una domanda da $1 milione. Prima ho fatto quell'accenno sul fatto della solidità, quella continuità, quella mentalità che l'allenatore ha dato alla squadra, parlando di numeri. Ora non me ne vogliano le altre squadre, forse l'Avellino nelle ultime 3 l'ha trovata, però deve dare continuità. Il Benevento, allenato da grandissimo allenatore, ha sposato un altro tipo di progetto, lasciando in panchina, può darsi anche giocatori un po' più grandi, ma giocando come ieri con molti giovani, lanciando molti giovani. Vedendo le partite, per queste prime 9 partite, non ti danno quell'idea che ti dà il Catania. Ora, io la penso che con la continuità, con i risultati, anche qualche pareggio sporco che a qualcuno può far storcere il naso, arrivi. Poi se arrivi primo o secondo, ci sono tante variabili, ci sono gli infortuni che valgono per tutti, come ha detto bene il mister, le squalifiche valgono per tutti. La variabile, dico, faccio un esempio banalissimo. Ieri chiunque giocava a Taranto avrebbe avuto problemi, non me ne voglia il mister Gautieri, che ha avuto anche come mister, o i giocatori o la piazza di Taranto, ma vedere quel campo in quelle condizioni ti fa capire anche determinate situazioni. In quel momento ieri giocare a Taranto, il Picerno, tra virgolette, è stato sfortunato. Ci andrà un'altra squadra, lo troverà in altre condizioni. Ecco, per me il Catania in quel tipo di campo è già pronto a fare un tipo di partita che andrà a preparare in quel modo, perché sono mentalizzati. L'allenatore ha vinto 5 campionati non in una città, ha vinto dappertutto, dal nord, al centro, al sud. Dunque non vedo perché non possa farlo a Catania. Vorrei tornare ancora da Giulia per qualche messaggio ancora per Zeoli, magari messaggi di bentornato in televisione, perché non ti vedevamo da un po' di tempo, no? Chiaramente. Un saluto a tutti voi, ma soprattutto un grande abbraccio a Michele Zeoli, Forza Catania, Paolo Fisicaro. E ancora scrivono: Michele Zeoli, uomo d'altri tempi, leale, onesto e attaccato alla maglia. Grazie, Zorro Santos 68. Buonasera, a mio avviso ci sono tutti i presupposti per vincere il campionato. Un caro saluto a mister Zeoli, Mirko da Catania. Poi scrivono: un saluto a tutto lo studio e mister Zeoli, cuore rosso-azzurro, Lucio 46. Lino Viglianesi invece scrive: buonasera, ricordiamoci che il Catania non subisce gol in casa da 450 minuti. Perfetto, mi ricollego a questo. Un assist meraviglioso, servito Giulia, su un piatto d'argento. quindi chiamiamo la prima schermata alla regia, perché ecco qua abbiamo aggiornato questa statistica di qualche settimana fa. È uscito dal lotto delle squadre ancora imbattute in casa in termini di gol subiti la Juventus, che ha subito il primo gol contro il Cagliari, quindi rimangono ancora a rete inviolate in casa nel calcio professionistico italiano 3 squadre: Empoli, Feralpisalò e il Catania. Diciamo che il podio comunque rimane. Chiunque dovesse uscire dalla settimana prossima dovrebbe sicuramente avere la solidità anche mentale di poter apprezzare una situazione che a 9 giornate dall'inizio del campionato è tanta roba. Michele, scusami, ma la fase difensiva così efficace è espressione della forza dei singoli difensori, perché comunque si stanno confermando tutti di livello molto
alto rispetto alla media, Gherardi, Di Gennaro, Castellino, sappiamo, Anastasio, oppure è proprio un discorso di fase difensiva di squadra, su cui lavora bene il mister? Una cosa su cui ha lavorato il ritiro, nonostante i problemi che ci sono stati, che tutti conoscono, su quel blocco, su quello zoccolo duro lui ha lavorato, credo, penso. Ma a me piace anche il modo, la strategia di come andare a prendere gli avversari, che è fatta anche in base all'avversario, in base ai tuoi giocatori. Io quando sento dire qualcuno no, si sono abbassati, io non ho mai visto un allenatore, ma neanche il grande Trapattoni con il fischio abbassatevi, non ho mai visto. Dunque va dato merito anche agli avversari, perché è capitato col Monopoli, il secondo tempo di Benevento. Ieri obiettivamente, se tu ti abbassi, le linee sono strette, c'hai difensori forti dietro, i duelli in fascia li vinci, li fai giocare, la qualità non è eccelsa, perché bisogna essere anche onesti. Certo, dunque, ieri ho parlato col mio amico Di Donato, con cui mi sono affrontato nei derby con il Palermo, mi raccontava le difficoltà che dunque tante volte la palla te la danno, e quello è anche una forma di strategia, andare a prendere alto come il primo tempo di Benevento con alcuni giocatori, aspettarli sui 70 metri, abbassarti, però questo si vede da fuori, dunque se si vede significa che tutti si pensa allo stesso modo, non c'è nessuno che esce fuori dal coro. Le condizioni sono tutte perfette. Certo che ieri Daniele Di Donato se l'è giocata la partita, anche così un po'. Ma sì, adesso. Che ti ha detto? No, perché mi ha detto a fine partita che comunque è dura, perché poi io difendo la categoria degli allenatori, non sono a livello di questi allenatori né di chi mi ha preceduto l'anno scorso. Questo è questo difetto che ancora tu hai, no, però tante volte uno si mette nei panni di queste persone che poi sono anche poco. Se voi andate a vedere la carriera di Donato, ha fatto una gavetta immane, oppure l'altra sera ho visto il Trapani contro il Messina. Te le guardi tutte, vero Michele? Le partite? E Modica per me ha fatto un super partitone, però cosa è successo? Ha fatto un partitone con quel materiale, senza offesa per nessuno, che tira fuori sempre qualcosa, però boom, la prima cosa che hanno rimarcato è ha sbagliato il cambio al 93esimo perché è entrato uno più basso di uno più alto e ha preso gol. Ci può stare, però questo sempre guardare la cosa negativa si sta esasperando, si sta andando verso neanche il periodo del Covid, dove tutti quanti avevano il libretto da virologo, cioè si sta esagerando in eccesso. Cioè, si fanno le pulci proprio, proprio. Dunque mi metto nei panni anche di chi il materiale è quello che è, però tira fuori qualcosa, ad esempio il Cerignola, il Monopoli, che per identità, per modo di concepire la categoria assomigliano al Catania, ma non hanno né il budget, né i giocatori, né la struttura che ha il Catania, né le ambizioni del Catania, però quello è il modo di concepire questo. Però dall'altra parte c'è il Benevento che per esempio ha un allenatore giochista, il Picerno giochista, poi vediamo chi vince. Assolutamente. Allora, io volevo un attimino riorganizzare tutto, perché volevo sentire per un minuto, ma perché proprio un minuto, tanta moviola, per un minuto i cugini, perché poi apriamo la fase della moviola. No. Appena un minuto. No. Sì, sentiamo i cugini. Se ci sono. Ci siamo. No, perché ogni tanto sai, ho qualche. Vi do un minuto, perché fra un minuto dobbiamo fare pubblicità, non per altro. Però possiamo leggere cosa avete? Due giornali così. Due giornali veloci e poi ci torniamo, dai. Iniziamo col mitico? Iniziamo subito col cantiere dello sport, che intitola La ricetta per vincere pani d'Altamura e zuppa inglese. 2 gol nel primo tempo e poi controllo del match. Così il Catania conquista 2 punti. 2. Perché uno abbiamo l'handicap. Sì, esatto. Il Toscano analizza la gara con i pugliesi. Oggi ho visto una squadra in crescita nonostante Raimo, Verna e Carpani formino il centrocampo più basso d'Europa. Statistica. Questa è statistica. Bassezza, mezza bellezza. I ragazzi stanno acquistando consapevolezza, sapendo superare le difficoltà imposte da avversari, da infortuni e da mancati adempimenti. Tutto, noi superiamo tutto. Abbiamo 2 attributi così. L'allenatore dell'Altamura, Di Donato. Siamo venuti a Catania per giocarcela.
visto il risultato era meglio che mettavamo il pullman davanti alla porta come fanno tutte le altre. Forse ma non lo so se ci avrebbe inzettato. Almeno prendiamo Ma possiamo stare tranquilli? Da quanto emerge, mercoledì 16 sarà un'altra giornata importante in vista di normali, ma quando pare, ormai problematiche scadenze. Visto i trascorsi, non si può licenziare prima il consulente, prima che fa danno. Cioè così diceva di problemi. Esatto. A buon imprenditor, poche parole. Questo l'abbiamo già detto, abbiamo già precisato. Lo so, ma il giornale è così. Lo ha detto l'ha già fatto. microfoni. Dopo la defiance della fideiussione estiva, diciamo, quella supplementare, quella del mese di agosto, il primo adempimento che ha fatto la dirigenza del Catania è andare a mandare a casa il team di consulenti. Speriamo che non deve mandare un altro a casa. Speriamo. Sembra che i soldi ci siano, c'è assicurato Alessandro. Ci sono, li vogliamo vedere. Vabbè, dai, sono 16 Li vogliamo vedere. Mandiamo il bene Adesso le fondi. mettiamo sul tavolo, no? Esatto. No, è tutto a posto. Altamura, che stile? Che stile? Hanno impressionato nel pre-gara le tute indossate dalle squadre. Vero. Lo stilista Etenneo le ha definite troppo pazzesche. Belle, se lo vediamo in basso a destra. Mentre quello pugliese ha commentato: sono delle pazze. Anche lì, guardate in basso a Intanto destra. nella nostra- È un retipunto, non è una tuta. Esatto. Intanto nello store online del Catania è già possibile acquistare i capi del 2020. Siamo al passo coi tempi. Esatto, Sì, noi siamo sempre lì esatto, con lì. esatto. Montalto convocato in nazionale. Grande, la pregevole pirata dopo solo 3 secondi dall'ingresso Ormai, in campo. scusami Antonio, ormai è uno standard. Sì, con conseguente ammonizione. E di primo tempo contro la Casertana sono vaste le attenzioni del CT. E quindi Spalletti l'ha notato? No, della nazionale di lotta libera che ha convocato l'attaccante per uno stage a Vergate sul Membro, che è questa cittadina, ridente cittadina. Ridendo Antonio sul Vergate, comunque ciao. Musaccio, sì, in effetti non ridono. Passiamo al resto del librino, Antonio. Andiamo al resto del librino. Che intitola -1 + 3 uguale di Muchirui. Grandi. Il Catania conquista 3 punti che in realtà sono 2, perché uno è stato tolto. Vince la terza consecutiva, prima era seconda, ma col primo, e si spera ultimo, punto tolto, scende al terzo posto. Quindi 4 più 1, 2. Vabbè. Insomma, alla nona giornata la squadra pare aver messo la quarta. Quindi non è quarta. Sì, di gol ne hanno subiti solo 5, Cinque. i fatti sono 12 e speriamo di non aver scherzi giorno 16. E ci ripuntiamo lì su quella data che è molto importante. L'AIA si lamenta per l'arbitraggio. Il strano. presidente dell'AIA di Serie C ha inviato una dura nota all'arbitro Renzi, reo di non essersi eretto a protagonista nello stadio Angelo Massimo. Effettivamente ci siamo abituati, gente no, che non vuole fare protagonista. In edicola col resto del Questo librino. forse è uno dei Più belli, utili, più belli, anche più belli. Il regalo, il calendario dell'avvento con tutte le scadenze dei pagamenti gestionali. uno per uno, così ce lo ricordiamo. Chiudiamo con la direttora del Del direttore Vittero? come botta chiunari una penalizzazione del genere. Ecco, chiudiamo questa prima parte. Finire così la prima parte dell'edicola. Il calendario è pazzesco. No, sono possiamo veramente- fare un passaggio su questo discorso della penalizzazione? No, Oppure lo ne facciamo parliamo dopo? lo facciamo dopo. Allora ragazzi, chiudiamo ancora con il resto, che cos'è? Il resto del brino, giusto? Sì. Chiudiamo e poi così facciamo pubblicità e torniamo in studio. È finito, ne possiamo fare un altro. No, basta, fermiamoci qui, vi do la linea fra non molto. Vi prometto che faremo un'altra parentesi con i quotidiani, intanto la pubblicità e dopo torniamo. Un po' di calcio giocato adesso, Posso alzare Patanè. la mano? Ma tu Michele, l'alzi sempre la mano, Patanè. No, poi dopo ti giuro che taccio. Non è vero, non lo Michele, dire. io tra un po' devo farti qualche domanda. Tra un po' però. Sì, Dopo la moviola. non importa. Alessandro, tra un po'. facciamo un po' di moviola, calcio Vai. giocato, vediamo la partita di ieri, abbiamo 6 Andiamo in episodi. campo, andiamo in Sei, campo. andiamo in campo, vediamo un po'. Allora, Il primo partiamo dal episodio. primo episodio, credo che sia l'occasione di Carpani sullo 0-0. Sì, è proprio quella. Sì. No, questa in realtà è l'azione questa del, è l'azione. del gol del 2-0. Noi dobbiamo partire dalla prima Vabbè, questa la occasione. possiamo commentare. Allora, questa ormai ci siamo, dai. Bellissima. c'è da stabilire se Jimenez fa fallo o no su Gigliotti Guarda, noi abbiamo o adesso Gigliotti se preferite. Poi vabbè, rifinitura e realizzazione sono Adesso Gli vediamo, altri guarda, noi abbiamo, torniamo di nuovo su questa immagine, no? Ci torniamo di nuovo dall'inizio perché abbiamo provato ad allargare Sì. e a metterla in, abbiamo zoomato, tecnicamente abbiamo fatto questa operazione. eccola. Un attimino Allora, vedete perché il questa difensore è centrale l'immagine larga. in possesso palla Jimenez. Eccolo qua. Beh, secondo me è fallo, sinceramente. Poi Alessandro, l'arbitro non ha fischiato, Alessandro, mi va bene, ma Renzi, secondo me è fallo. Renzi questi falli non li ha fischiati ieri. Beh, ma questo è fallo, Angelo. Questo a termine, secondo me, a termine regolamento questo è fallo. Poi possiamo dire tutto quello che Io ho vogliamo. la sensazione che invece
perda il controllo lì in mezzo al campo e poi i due hanno Angelo, così, prima di contatto. entrare in possesso della palla, Jimenez tocca solo l'avversario, non tocca il pallone, per quello che ho visto io. Ci può stare, però poi bisogna anche capire che tipo di arbitraggio c'è. Sì, perché anche il secondo tempo sono capitate queste situazioni, ha lasciato sempre Renzi ha correre. lasciato correre su tutto, da una parte all'altra, che non so se lo guasta. possiamo rivedere ancora una Lo, volta. rifacciamo, magari. lo rivediamo di nuovo, magari abbiamo la ma questo possibilità, rivede- però chiedo mi alla regia sbaglierò, di mi darcelo sbaglierò. sui monitor nostri. Adesso stiamo vedendo lo 0-0 tra la nazionale e Israele fino a questo momento, lo vediamo sul monitor largo lì. Eccolo. Un attimo, adesso lo rivedremo a chiusura di azione. Questa è la parte finale del 2-0. Adesso però rivedremo, ecco qui, in questo momento noi fermiamo l'azione, vedete? E poi la facciamo ripartire. Ecco qua, guarda. Facciamo così. Forse c'è un piccolo tocco, ma Alessandro un piccolo tocco. ha ragione nel mettere sotto la lente di ingrandimento tutte le azioni. Giusto? Corretto Alessandro. Però Serie A, Champions League, un fallo del genere non lo fischierebbero né ora né mai. Perché è vero che c'è un ingresso probabilmente con un attimo fuori tempo, ma anche il difensore lì si accartoccia sul pallone e quello non è causa del tocco, è proprio Facciamo hai una perso il cosa, contatto. se quello fosse stato difensore del Catania e quell'attaccante dell'Altamura, tu cosa Alessandro, avresti detto? avremmo detto che c'era il fallo, ma che con l'arbitraggio che c'era il fallo, ma con l'arbitraggio, come sto dicendo anche adesso, probabilmente il contatto c'è, ma è uno di quei contatti che dobbiamo smettere di anche l'errore rischiare del calciatore durante le partite, perché dell'Altamura, altrimenti non possiamo ragionare. Se a noi piace, Ma se fischia il fallo non è uno scandalo. se fischia il fallo non è uno scandalo, ma se non fischia il fallo non è altrettanto uno scandalo, Non fare rumore, va bene. perché è assolutamente in linea con quelle che sono le direttive sugli arbitraggi internazionali. Ora, se ci vogliamo togliere di dosso la giacca della Serie C e dei bambini poveri del calcio nazionale, allora d'accordo, si fischia, e allora ci piacciono gli arbitri che fischiano 45 volte a tempo? No, ieri la linea di condotta di Renzi, che a me è piaciuto, al netto di questo vantaggio o non vantaggio che ha dato all'una o all'altra squadra, è una conduzione di direzione di gara tra le migliori che abbiamo avuto. Non a caso questo arbitro già qualche settimana addietro è salito sul podio delle statistiche tra i migliori arbitri della Serie C. Non è un caso, non è una fatalità, e come Angelo, dicevo allora forse qualche vociata da parte del Catania all'indirizzo del mondo arbitrale, perché a Caserta abbiamo visto un buon arbitraggio, due arbitri, quello di ieri è un buon arbitraggio. Non è un caso, difatti lo Forse stavo è per un dire, caso, non è un caso probabilmente il fatto che anche a Caserta è stato mandato un arbitro che nelle settimane precedenti aveva avuto delle ottime referenze e delle ottime conduzioni di gara. Questo ci fa piacere, non mi scandalizza che non l'abbia Turrini di fischiato. Firenze era. Sì, Turrini di Firenze, mentre Renzi di Pesaro sono tra i due migliori arbitri. Proviamo ad accelerare, andiamo al avanti. prossimo, però vorremmo rivedere la prima azione, quella che, per intenderci, il primo filmato da Moviola. Eccola qui. Qua, sì. Qui c'è una ripartenza 3 contro 2. Vedete, Inglese attacca lo spazio, si allarga Carpani. Qui sbaglia lo stop, non è perfetto lo stop, e quindi perde quei centimetri per poter anticipare la conclusione e battere in diagonale Pane. Somiglia molto all'azione poi Jimenez Inglese, quindi evidentemente è una cosa su cui sta lavorando nei movimenti offensivi, Michele, ci sono queste situazioni. Sì, no, a livello di ripartenza e di transizione il Catania è forte, attacca lo spazio in modo, ma anche in altre partite sono capitate. Qui il neo è lo stop di Carpani, no? Sì, sì. Poi l'azione un po' più è furbo molto può darsi bella. anche, poteva prendere, che ne so, spostare la palla, prendere anche un eventuale rigore, però su queste cose, su queste ripartenze il Catania è micidiale, come quando occupa lo spazio da cross a destra e a sinistra, quinto, ma comunque come occupano l'area, ci sono anche altre qualità importanti. Poi c'è la spinta del Massimino che è unica, ti spingono proprio loro, quella è una cosa che è una sensazione che è difficile da descrivere. Quando torni allo stadio? Quando torni? Adesso vediamo, per adesso no, perché Per così adesso va no. Hai bene. detto che dopo la Moviola facevi delle domande. No, va bene, questo non è la Come domanda. la domanda? Vediamo quelle questa Andiamo a domanda. vedere un'altra Vediamo, visione. questa è la parata, La parata di Pane. Sì. Sì.
Qua l'azione si sviluppa, no, vabbè, comunque sì, questa è un'altra bella azione, abbiamo evidenziato il passaggio di Inglese per Jimenez, poi Non capisco. l'assist per Carpani non arriva a destinazione perché la palla è un po' lenta, forse doveva Forzare un po' il sì, tiro. sì, però è molto bella la trama Inglese-Jimenez. Attraversa 40 metri di campo, poi aspetta l'arrivo di Carpani, ma Gigliotti qui è più attento. Vedete, molto bella l'apertura la rifinitura di italiano. Inglese, assolutamente. Di inglese. Possiamo andare Sì, all'episodio successivo, il gol dell'1-0. Sì. No, dovremmo vedere ancora la parata di Pane. Sì. Vediamo se riusciamo a vedere la parata di Pane. Intanto andiamo. Eccola qui, guardate. Qui è ancora Carpani sugli sviluppi di un corner. Pane riesce in qualche modo a respingere, poi c'è questo contatto tra Di Gennaro e il difensore dell'Altamura. Credo che non ci sia nulla di irregolare in questa situazione, Michele. Però Michele, bella parata del portiere. Sì, il portiere l'anno scorso era Avellino, credo. Sì. Era il secondo. Eccola qua. Vabbè, andiamo all'episodio successivo, che è il gol dell'1-0. Eccolo qua, vedete, Jimenez stoppa, Pane respinge e poi qui Carpani è bravissimo a mantenere la posizione perfetta al momento del tiro, pallone resta basso e a quel punto diventa imparabile il portiere, Michele. Sì, ma io sono rimasto, a me la posizione di Jimenez nella partita di ieri non è che è stato decisivo, però a me mi piacciono quelle situazioni. L'anno scorso ci avevo provato con Peralta, poi sono stato un po' sfortunato perché si è fatto male, col Messina. Però quel mancino là in quella posizione con Guglielmotti che ti allunga il difensore avversario può determinare tante situazioni. Sì. Poi in questo momento sta attraversando un ottimo periodo, dunque sono quelle cose dove l'allenatore ci mette il suo. Questa formula con i due piccoletti può avere seguito, cioè stoppa Jimenez alle spalle della punta oppure a seconda della partita. Domenica vai perché sabato Luperini per esempio è partito. Tanti si aspettavano Luperini, le soluzioni ci sono nonostante la defezione di Tacchio, Sturaro e De Rose. Domenica vai a Foggia, può darsi che la prepara in un altro modo, e questo anche tenere sulla corda un po' tutti quanti in attesa di trovare la condizione. Intanto ha segnato Reteghi su rigore, Italia-Israele. Sì. Può essere un vantaggio sugli altri, penso che ormai punta su quello zoccolo duro, su quella situazione. Ok, andiamo all'episodio successivo, Angelo? Allora, c'è un sospetto fallo su Carpani. Sì, vediamo c'è un po'. un'azione che si sviluppa per vie centrali, poi Carpani arriva qui al limite dell'area di rigore, c'è questo contatto, finisce a terra, insomma. Mi pare che qui l'arbitro ha utilizzato lo stesso metro di misura. Stessa identica indicazione che arriva da prima. Allora se fallo quello di prima è fallo anche questo, non è fallo quello di prima. Secondo l'indirizzo di Renzi non lo è neanche questo, quindi non lamentiamoci, non si lamenti l'Altamura. In conclusione, prima. Chiudiamo la moviola, ci può stare. L'arbitro è l'arbitro, sì. e a me piace. Va bene. Andiamo all'ultimo episodio, che è il gol di Inglese, l'abbiamo già visto prima, però lo rivediamo per apprezzare il gesto tecnico più che diciamo, la fase iniziale dell'azione. Magari la regia lo sta preparando, l'azione è quella che abbiamo visto proprio all'inizio della moviola, eccola qua. Jimenez ruba palla, poi vede allargarsi Inglese, controllo di sinistro, tiro di sinistro, lui che è un destro e pallone in diagonale imparabile per Pane. Ti faccio una domanda secca, Michele. Sì. Inglese è più forte di Cianci? Ma sono giocatori forti, con un Inglese con un passato importante, un ragazzo che non conosco ma dall'esterno mi sembra uno di quelli a posto, uno di quelli che comunque arriverà in doppia cifra. Catania la conosciamo, già qualcuno ha cominciato all'inizio a storcere il naso, ma non penso che ci saranno problemi con il suo inserimento qui a Catania, lo sta dimostrando. Poi dall'esterno a pelle sembra uno di quei ragazzi a posto, a modo,
uno di quelli che va sui particolari. Poi parliamo di un ragazzo che comunque si è fatto la Serie A, ci sarà un motivo, non è che ti inventi. Su Pietro è normale che sono di parte perché sono legato un po' al ragazzo, ma con tutti i ragazzi. Lo hai valorizzato tu, possiamo dirlo chiaramente, ma non lo devi dire tu, lo diciamo noi perché sono fatti oggettivi. Ma io sono, a prescindere dai risultati, tutto, quando uno va a contatto tutti i giorni con dei ragazzi giovani, molto più giovani di te, ti fanno sentire giovani, io sono legato con tutti, a prescindere da quello che può succedere o è successo. Con Pietro... per esempio come che con Chiarella non ho avuto, non gli ho dato lo spazio necessario, questo forse è una cosa che mi porto dietro, ma Marco sa tante cose, dunque su Pietro il fatto che quella partita di Torre del Greco dove lui era in panchina, non dico neanche se l'aspettava, però dovevamo cambiare qualcosa nonostante venivamo da due partite 4 punti con Cerignola e Potenza, però quella squadra in quel momento, in quella situazione non poteva coprire il campo. E si era deciso di giocare con 2 punte con Cianci e Di Carmine, ci ha rimesso qualcosina Di Carmine per certi versi, ci ha guadagnato Cianci nel finale di stagione. È un momento, un attimo, questa è una, mi devo fermare perché purtroppo, purtroppo il tempo passa inesorabile, Pavanè. Solo per dire che tutto quello che ha raccontato adesso su Michele Zeoli, su Jimenez, lo abbiamo praticamente detto nell'arco della telecronaca che andrà in onda dopo Corner, con Carlo Breve che ti saluta ovviamente. E quando abbiamo fatto il paragone Jimenez Peralta abbiamo detto Peralta è l'Jimenez dei poveri, cioè nel senso è un giocatore che probabilmente ha meno tecnica, meno... Jimenez ha più spunto sul Breve, esatto, a livello fisico, però... più funambolico. Sì, perché comunque sia sono le caratteristiche a livello... Peralta corre di più. No, io parlo del Breve, Peralta ha un'intelligenza tattica fuori dal normale. Peralta potenzialmente, faccio una battuta, potrebbe fare l'allenatore, cioè perché vede tante cose, sai, sono quei giocatori che vedono determinate cose e poi... le caratteristiche ognuno ha le sue. Però per dirti che ne abbiamo proprio parlato, abbiamo fatto questa similitudine. Allora, basta sentire la telecronaca a partire dalle 22:15, la differita integrale del match tra il Catania e l'Altamura. Se vedete le scatole gonfie e la voce di Patanè, la fate col muto. Esatto, così. Allora, adesso vado da Giulia perché ci sono delle notizie che ci deve dare, un momento importante questo. Un momento molto importante perché è il momento per noi di una pausa caffè, torniamo tra pochissimo, ci fermiamo solo per qualche minuto. Restate con noi. Promettiamo e rispettiamo, allora andiamo da Giulia per i messaggi, un paio di messaggi Giulia. Eccomi, sempre molti messaggi per il nostro super ospite. Buonasera a tutti, ma un saluto particolare e speciale a Mister Zeoli, dalla piccola Catuccia alla sua ammiratrice, Forza Catania. Grazie Mister Zeoli, l'unica persona che ha combattuto per salvare il Catania, grazie da rimetterci anche il posto di lavoro, sei una vera bandiera. Una domanda per Vagliasindi, che ormai Vagliasindi uguale enciclopedia. Buonasera, domanda per Vagliasindi, come sta Quaini e De Rose? La Quaini ha avuto una distorsione alla caviglia proprio nelle battute finali della partita di sabato, domani farà degli esami per capire l'entità del problema. Dovrebbe comunque essere disponibile per Foggia, visto che comunque i problemi alla caviglia in linea di massima si possono affrontare anche con una fasciatura, insomma, stringendo i denti si può essere arruolabili. Per De Rose, ribadiamo quello che abbiamo detto la settimana scorsa, ci vogliono ancora 2 settimane per poterlo vedere nuovamente tra i convocati. Ok. Buonasera a tutti, a Foggia per la 4ª vittoria consecutiva, con questa squadra e con questi gladiatori andremo in B. E mentre parliamo del Foggia c'è anche una nota purtroppo negativa che è successa e ce la ricordano nei messaggi. Buonasera, in questo momento mi viene di ricordare le 3 vittime dei tifosi del Foggia, che tristezza, Carmelo. Sì, e purtroppo sì. Assolutamente associamo, vi ricordiamo qual è l'episodio, trasferta dei tifosi del Foggia a Potenza, ieri partita finita intorno alle 21:30, alcuni tifosi del Foggia sono partiti a bordo di un pulmino per tornare a casa, c'è stato un incidente nei pressi di Melfi e purtroppo 3 tifosi, tra l'altro 2 giovanissimi, hanno perso la vita e ce n'è altri feriti, veramente
un evento molto Nota molto di cordoglio tragico. anche del Catania Calcio. Sì. E sicuramente vicinanza. Tante volte percorrendo le strade d'Italia ci capita di C'è un imbatterci. messaggio che è tutto un programma. in Zeoli, chi era Nando? Oh, facciamo così. Angelo, Ti concedo 1 minuto e mezzo, No, papà. è troppo Più di 1 minuto e mezzo non posso. premesso che Michele si è lasciato benissimo con la società Catania Calcio, non poteva non essere diversamente. E Ma non per la domanda, papà. premettendoti, io la storia la so tutta, anche se tu non me l'hai mai voluta raccontare per intero. E la situazione è prescritta. Dimostra che c'è un uomo che a un certo punto si confida con un amico. E ci siamo chiesti per un anno intero chi fosse Nando, chi fosse Ferdinando. A me non importa sapere chi fosse Nando, lo so già, ma non lo dirò mai, o chi fosse questo Ferdinando. Però vorrei finalmente tirarsi fuori un po' della tua verità, senza livore, senza astio, senza niente, perché lì... Io sapevo che oggi c'è il Grande Fratello, no? Sì, però... Dunque tu stai prendendo il posto di Signorini. E io stasera tu stasera non ho le stesse ma io lo conosco perché comunque sia questa è una cosa. E neanche lo stipendio, però questa storia la dobbiamo tirar fuori, Michele, perché è una parte che racconta un episodio che invece... Un episodio che non è di cui vantarsi, perché comunque sia... Ma questo lo dici te, scusami tanto. No, come no? mi hai fatto la domanda. Fallo adesso, parlare. mi hai fatto la Adesso domanda. risponde, se parte male... Ma se parte male se fa la sua parte risposta. fallo lo stesso. partire. Non è una cosa Fallo di cui partire. vantarsi, perché comunque sia a livello formale non è stata una cosa bella. So di aver deluso anche una persona che comunque mi ha dato fiducia, mi ha dato la possibilità di allenare il Catania, non per un casting ma per emergenza, dunque parlo di Vincenzo Grella. Ci sono stato male per 2 giorni a livello anche fisico, perché mi sentivo non a posto. Se devo andare a parlare della sostanza, ho chiesto già scusa, se devo parlare della sostanza non però, penso Michele, penso di aver fallo detto sì, qualcuno l'ha preso a livello pesante, però sono cose che erano già successe, erano state dette ai diretti interessati alla società. Nando è una persona che... Chi è Nando? Nando è una persona che comunque, non dico di famiglia, ma una persona che comunque conosce anche le mie figlie, le ha portate allo stadio. E perché questo messaggio viene d'un tratto veicolato? Allora, ti ripeto, non sono cose di cui vantarsi. Ma sai che invece viene fuori l'uomo, viene fuori da quel messaggio. Ma è uno sfogo sicuramente, è uno sfogo di una persona che probabilmente in quel contesto è difficile, molto difficile. E in Ed quel è per contesto quello che io molto sono difficile, posso dirti una cosa sollevato io? perché a me interessava più il Catania, ma ci sono anche lì persone che comunque io voglio bene, mi sono lasciato. Voglio bene non è una parola detta di circostanza, comunque sono riconoscente anche ai giocatori che comunque mi hanno dato tutto, mi hanno aiutato. Sono situazioni che uno non poteva condividere in un certo modo, ma l'importante comunque è essere arrivati dove si doveva arrivare, perché il pericolo era tanto, era tanto. Non lo auguro a nessuno, ripeto, però nella sostanza quello che ho detto, che non ho mai ascoltato, sono sincero, non ho mai riascoltato quello che ho detto, però lo sapevo quello che avevo detto, perché in quel momento era uno sfogo. Come l'hai fatto? Era di notte? No, era appena dopo che sono uscito di sede, dopo che era successa quel fatto, che comunque sia. E appunto parliamo di questo fatto, Michele, a Torre del Greco. Ma adesso bisogna assare, con grande serenità, Stasera sono avete- fatti che sono No, accaduti. vabbè. Li raccontiamo noi, mica li racconti tu. No, ma non è, ma sono successe dico- cose di spogliatoio normalmente, È un non fatto sono state noto. gestite. Quanto ti è mancato un direttore sportivo, Michele, in quel frangente? Tanto. Ma questo non vuol dire che chi mi era vicino non ha fatto il massimo, non sto dicendo quello. C'erano tante circostanze che comunque sia serviva un po' la mano di tutti. Ripeto, io ero in quel momento, tanti mi hanno anche definito il terzo allenatore, che ci sta, perché nel momento in cui tu devi assumere responsabilità di quelle cose, poi le devi portare anche a termine.
però io non facevo parte di un casting, di una scelta di allenatore, dunque io non avevo il curriculum di Tabiani o di Lucarelli, potevo anche fare, a me piacciono i Promessi Sposi, però l'unico personaggio che non mi piace è Don Abbondio, non mi è piaciuto, dunque io quando mi è stata data la squadra potevo anche, tra virgolette, fare un passo indietro e fare il Don Abbondio, probabilmente, però in quel momento si rischiava tantissimo, e a prescindere dall'audio, questo io l'ho detto anche a Vincenzo, lui diceva di no, però io sapevo che nel momento in cui accettavo la squadra, l'anno prossimo si sarebbe cambiato tutto, io sapevo già che era finito il mio tempo, a prescindere da quello che succedeva, era proprio finito. Questa cosa non è che mi fa uscire bene, perché comunque sia, non è una cosa, ripeto, di cui vantarsi. Se poi mi avessero però detto, c'erano delle verità. se poi mi avessero detto guarda, con quest'audio tu smuovi pure i muri del Cibali, si svegliano tutti e noi ci salviamo, Lo avresti fatto 2 volte. sì. Ma Michele, nonostante dico tutte queste criticità, no, che sono emerse durante l'anno, sei stato a 15 minuti 7, perché un recupero. consideriamo il recupero, sì. 12-13 minuti Sì. dalla semifinale playoff contro Ma io per ogni quello pronostico. che sono legato a quei ragazzi che comunque sia, sai, anche gli aggettivi, perché i ragazzi leggono i social, i commenti, queste cose qui comunque incidono tanto anche sul ragazzo. Tanta gente l'anno scorso, nonostante era passato un anno, ancora non aveva capito dove era. Ecco, questa cosa qui di capire dove sei a Catania, quest'anno mi sembra un po' diverso, sanno anche vivere il momento, la situazione. Ci sono più regole, possiamo anche dirlo. Questo non lo so, però te lo dico comunque non io. puoi sbagliare. Sì, vabbè, io per quello sono legato, perché comunque quella squadra, questo lo dico, lo sottoscrivo, paradossalmente credeva più di tutti noi messi qua insieme ai tifosi a quei playoff, perché Potesse il riscatto di un anno. però noi ci siamo arrivati perché tanti non si ricordano, tanti danno l'etichetta, tanti dicono no, però lui ha sbagliato. Io per quello sono sereno, tranquillo, la partita l'ho vista una volta e mi basta e mi avanza. Noi all'Avellino, secondo in classifica, abbiamo concesso 2 tiri in porta su 180 minuti. Avevano un parco attaccanti che hanno messo il secondo tempo noi incomiabili, con Ndoi e Teio titolari per la prima volta durante l'anno. Contek entra, ti chiedeva il cambio Bois, Cicirelli che si è adattato esterno, Mezzala, Metticelli di fronte a Sgarbi che è un giocatore che avrebbero voluto tutti, certo. Fai le cose ABC, poi trovi sempre il figlio, il Lorenzo Canà di situazione, e ti dice no, ha sbagliato, non aveva coraggio. Il coraggio non si vede da queste cose, anche perché poi, ecco perché è importante che il Catania quest'anno, vedo quella cosa positiva, perché poi i playoff sono una lotteria, no? Perché poi l'Avellino, con la stessa situazione del secondo tempo nostro, massacra il Vicenza al Partenio, perché quella è una partita che doveva finire 5-0, con lo stesso modo, la stessa situazione. Pazienza aveva trovato forse la quadra, va a Vicenza, perde, però il Vicenza poi, quella partita, pensate quanti aneddoti, perde Golemic, Ronaldo e Ferrari, perde la finale. E perde la Ferrari per la finale con una squadra che onesta, ben messa in campo, ben allenata, senza infortuni, senza ma non di squalifiche. quel livello. Perfetto, pensate cosa c'è dietro. Ma ad Avellino, scusami, il neo è stato non aver fatto il secondo gol nel primo tempo. Forse potevamo sfruttare di più i quinti nostri, perché loro si erano presentati come stanno giocando adesso, un po' 4-3-1-2, ma a prescindere dal modo loro andavano centralmente. L'Higuaini fece Welbeck, quella partita non c'era Zammarini, che comunque sia già era lesso, già era cotto di suo, però non c'era neanche lui, dunque ho dovuto chiedere a Stefano Sturaro a fine primo tempo, me lo fai un quarto d'ora, tante dinamiche. Io c'avevo Leo Vanzetto, che adesso è collaboratore del mister Toscano, mi dice ma perché tu pensi sempre ai cambi prima della partita, perché quella è stata l'unica partita dove sapevo che qualcuno ha detto no, forse era meglio se mettevi X, quella è una partita dove noi siamo arrivati a 7 minuti dalla fine,
i cambi andavano fatti anche in funzione dei calcio d'angolo, ci sono tante dinamiche che un allenatore deve pensare e liquidare il tutto, ma questo vale per me, vale per tutti, così troppo riduttivo per quello che si è vissuto. Rimane un'impresa però, quei 180 minuti al di là dell'esito finale, perché sì, sappiamo perché perfettamente come ci sei arrivato. Ci sei arrivato tu, come ci è arrivato il Catania. Sì, ci è arrivato, ma pure soffrendo, per esempio a Berga abbiamo fatto bene, poi il ritorno abbiamo fatto male, nonostante le occasioni le abbiamo avute anche noi il secondo tempo. Dico anche questa cosa così, è chiaro che non ho le controprove e chiudiamo. Sì. No, chiudiamo nel senso... no, chiudiamo perché dobbiamo mettere anche la pubblicità, così nel senso, chissà se fossimo andati avanti, perché noi avevamo pensato anche altre cose, perché faccio una battuta, noi con l'Atalanta al ritorno io ho fatto giocare per esempio Chirico e Cicirelli dietro a Cianci, pensavo, faccio un esempio, dovevi sperare di andare avanti e recuperare determinate energie e giocatori che purtroppo, nonostante Teio e Ndoi fecero un primo tempo a Avellino Encomiabile. A maggio l'hanno fatto, però l'hanno fatto il secondo tempo, non avevamo più quel tipo di gamba di andarli a prendere, ci siamo abbassati, poi loro con i cambi hanno messo Russo, hanno tolto Gori, hanno messo Marconi, d'ausilio dietro le punte, Sgarbi. Era una partita che comunque sia siamo usciti dal campo, io penso a testa alta. Nanno è ancora amico tuo? No. Nanno è ancora amico tuo? No. Basta, un attimo. Beh, abbiamo saputo che ci fermiamo e dopo torniamo con Corner. Torniamo di nuovo insieme. Vado. La chiudiamo alle 11:30 perché abbiamo un sacco di cose. Alle 11:30 c'è la tua telecronaca. Salta. Non salta niente. È più bravo. Giulia. Sì? Allora, Con il migliore. Pagelle è il migliore. Le pagelle, ma partiamo dal migliore. Partiamo dal migliore, perché il migliore è proprio, come molti sicuramente si immaginano, Roberto Inglese, con voto 7,5. E Bellesindi scrive: la connessione con Jimenez produce un'altra realizzazione. La terza personale in 121 minuti di media gol a partita, ma il perfetto stop è la rasoiata di sinistro con cui stende Pane, è chiara espressione del superiore bagaglio tecnico di cui è dotato, che in carriera lo ha issato a 15 milioni di valore di mercato. Si muove con profitto a tutto campo, segno di una condizione quasi ottimale, e si fa apprezzare anche come rifinitore per Jimenez al minuto 19 e per Stoppa a metà ripresa. In campionato ha un record di 12 reti stagionali. Riuscire a migliorarlo sembra ampiamente alla sua portata. Adesso invece vediamo le pagelle complessive del campetto, iniziando dall'allenatore toscano, sempre con voto 7,5. Adamonis il portiere senza voto, Ierardi 6,5, 6,5 per Di Gennaro, 7 Castellini, 6,5 Guglielmotti, 6 Raimo che prende il suo posto, 6,5 per Verna, 7 Carpani, Anastasio 6,5, Jimenez 7, Luperini 6 che prende il suo posto, 6,5 Stoppa, D'Andrea 6 che lo sostituisce, 7,5 per Inglese e 6 per Montalto che prende il suo posto. Queste sono le pagelle di Vagliasini. A questo punto non puoi esimere. Parziale disaccordo con Alessandro. Parziale disaccordo è grave. Parziale disaccordo perché abbiamo messo un podio, sono d'accordo con il migliore per Roberto Inglese, perché è stato un giocatore a tutto campo, al netto del gol, è un giocatore che si cresce è a vista dopo a disposizione della squadra, però ci sono altri 2 7,5 che secondo me vale la pena consegnare, quello di Menez e quello a Carpani, 2 giocatori che hanno giocato una partita importante, mezzo punto in più a Castellini che ha fatto una partita encomiabile, mezzo punto in meno a Stoppa. Vorrei da questo ragazzo, 6,5 ci sta, incoraggiamento, ma vorrei che riuscisse ad essere determinante anche nei momenti importanti della partita. Appena segna il primo gol, Stoppa non lo tieni più. E difatti Ti serve il primo gol. Aspetto questo È momento. entrato sul gol, Com'è? Sì, il primo gol il tiro è stato il suo. È stato il suo, è stato bravo, ma da lui mi aspetto probabilmente anche qualcosa in più nell'arco 90 minuti, proprio per le aspettative che qualche volta è stato questo... un po' più, forse è stato un po' precipitoso su qualche altra partita, però quella poi piano piano, comunque parliamo sempre di un ragazzo giovane, dunque grosse qualità. Una chiosa su mister Toscano, il 7,5 è per la preparazione della partita in una settimana in cui è arrivata la penalizzazione,
è chiaramente un fatto che può generare tensione, preoccupazione. Concordo. Posso Quindi, aggiungere, sì. Alessandro? È più difficile preparare la partita con l'Altamura probabilmente che con la seconda in classifica. Non solo la tensione, non solo magari esaltazione per essere tornati vittoriosi, Ma anche la da potenziale Caserta, buccia di banana. poi Sì. può capitare, Sì. invece non è capitato. Sulla bravo. penalizzazione posso dire una cosa al Sì. volo? Perché ne avevamo fatto cenno Penalizzazione, prima. quale penalizzazione? Quella Nemmeno già, uno, già ecco. inflitta. Perché siccome si e parla ancora patteggiata. sui messaggi, No, non c'è nessun rischio. Ecco, proprio lo ripetiamo, zero, lo risottolineiamo, zero perché rischi, altrimenti- zero per la scadenza del 16. Questo Ok. ve lo posso dire con assoluta certezza. Per quanto riguarda invece la penalizzazione, dobbiamo fare due tipi di considerazione a mio avviso. La prima, la scelta a mio avviso infelice di Rospelligra di fare quella nota l'indomani della scadenza era il 9 agosto, il 10 esce la nota, apparentemente rassicurante, si No, poteva apparentemente evitare, rassicurava, ma in realtà però apparentemente nel senso poi a Ecco. posteriori non era così, quindi quella nota secondo me non aveva nessuna ragione di essere diffusa, quindi lì Pellegrini ha sbagliato 2 volte, ha sbagliato a non aver rispettata la scadenza nei modi giusti, perché è stata depositata tempestivamente la garanzia, ma era una garanzia parziale Non rispetto era a quello congrua, che doveva essere non il era montaggio. congrua. Esattamente. Sulla scelta di patteggiare, e poi comunque il Catania se l'è cavata, diciamo, con una sanzione minima, un punto, c'è da considerare anche il fatto che questa casistica non è tipizzata da un punto di vista delle norme federali, e quindi se tu non patteggi rischi che fai fare al Tribunale procura. federale e può uscire di tutto, fermo restando che è una fattispecie che non può essere considerata come inadempimento per ciascun giocatore che tu hai in rosa, quindi per ciascun giocatore ti scatta una penalizzazione. No, è una Di fattispecie Lorenzo, unica. 2-0 nel Ok, frattempo, Ale. Italia-Israele 2-0 di Lorenzo, quindi è una fattispecie che prevede una sanzione per l'inadempimento in sé, non per non aver coperto i giocatori in rosa, lo staff tecnico eccetera. Quindi anche le voci che siano diffuse, il Catania poteva subire una penalizzazione di 188 punti o alla revoca dell'affiliazione, abbiamo Lasciamo sentito la tutti i colori, erano assolutamente campati in aria. Punto. abbiamo chiuso così. Vorrei sentire i cugini perché sono le contropagelle, Mi è pare il il momento minimo. dei cugini e poi magari faremo l'appendice finale con gli ultimi giornali che non abbiamo ancora visto. No, Andiamo dai posso, cugini. Mancano solo 17 minuti, ce le prendiamo tutti noi. No, non esageriamo ragazzi. no. Pagelle e torniamo, pagelle e torniamo. Tu sei la gioia della città. Adamonis 6,5. No, pa' bella parata. Ma picchindalina la botta c'abbia un gibbing all'attaccante che mi fece vedere l'attarizzi. Però sbindava ora meglio manera. I Guaidamonis. Castellini 7. Sabba praticamente un gol di tanto con tutto scecco per fermare pallone. Da difesa che andava un senso vietato tranne quando un cencio sportivo. Ma uno di chi di veri, non di chi di munduati e manco mai pensati. Capitano, mio capitano. Anastasio 6,5. Ara la fascia di competenza. Do finale era così nervoso che pigliava una mafaddina. Ciambicando faccio capitano dell'Altamura e ci dissi chi sto è pane. E su calau sano. La prossima volta bicci magari la muttatella che sapi più bella. Raimo 6,5. Pare che do che non ci coppa e invece sdirigna pallone che è una bellezza. Doraemon Cappani 7 con la palla che si precipita in atto, che sale a disegnare una botta, Iddo con movimento usuiato a volo ci sfondava la porta. Jimenez 7 ancora una volta ci aveste Ivannero pasticcere sfondando un cioccolatino con un più Cappani e Brownie più inglese. Masterchef Glisi 7,5. Sembra che la cura a base di canne ricavato endovena lo stia rigenerando. Sponde, movimento a Chaser, movimento a Nesce, movimento a Chaser e Nesce, 1-2, un 2 stella, tocchi di prima e gol con una freddezza che manco sopra l'Etna. Bobby on fire! Toscano 7,5.
a noia di stoppare il ciumeccato, di cangiare il cicatte in tavola, di imbottonare il giocatore, di avviare penalizzazioni, di dire di toppare sosciate e porta ponti. Comandante. Ma scusate, la foto di Toscano chi l'ha scelta? È bella. Lo rappresento. Esatto. Abbiamo una domanda a questo punto per Zeoli. Sentiamo. Allora, domanda del mister Zeoli da Mino. Nato a Bordeaux ma residente a Montepò, fan di un giocatore del Catania attualmente fuori rosa. Un fan. Secondo te a questo Catania non manca un trequartista che rientra e tira a giro col suo sinistro? Ci manca. Cattiva questa. Un po' cattiva. Ne sentiamo l'esigenza. Nessuno discute le qualità di Mino, anzi io credo che abbiano avuto anche la possibilità di convincere la società a tenerli, perché comunque hanno fatto un ritiro, però queste sono scelte anche personali che ognuno fa in base anche alle proprie esigenze, alla famiglia. Sulle qualità nessuno ha da dire nulla. Bene, ci dobbiamo fermare, ragazzi. Torno da voi per la rassegna. Per l'ultimo. Rapida. Esattamente, una cosa veloce. L'ultima sosta e poi torniamo ancora a corner. Allora, come promesso, andiamo dai cugini per l'ultimo segmento della loro rassegna. Guarda, per la tua gioia Saltiamo la rassegna e facciamo di te nella top 5. top 5. Andiamo dritti Sono contento, dai. dritti alla top 5 col 10° Posto posto. è una top 10. Esatto, dove sulla pagina del Catania sono i convocati verso Altamura e ci scrive Giuseppe Cinardi, dice scusate ma Popovic e Samuele titola a Ferro. Non sappiamo se è lì a titolo. Forse come avventore. non lo so. Al 9° posto, dalla pagina Catanista Redazione, sondaggi. Quanti punti farà il Catania nel mese di ottobre? Quanti farà? Pippo Sangeli, grandissimo nome d'arte. Che salutiamo. Secondo me tra i 9 e i 12 punti di sutura, visto che ogni partita c'ha su uno come l'animale. Ci sta. 8° posto. All'8° posto dalla pagina Tutto Calcio Catania, ex Roxazzurri Lucarelli, futuro, mi piacerebbe ripartire dalla Serie B. Alfonso Greceffa, mitico tra l'altro, risponde: di quanti soldi ci hai visti nascere a Lupo Redlu, manca fin domestic che ci fa prestiti più. Al 7° posto dalla pagina Catania FC ci sono gli auguri a Betters, che è stato convocato per la Lettonia. Ora, quando è convocato uno, che auguri gli può fare? Che faccia un'ottima prestazione. Oppure che subisca meno gol possibili. Ci scrive Alfonso Greceffa dicendogli: buon divertimento fratello, a Lettonia e femmine su a Palate. Mi sembra meglio questo augurio. Quell'augurio è meglio. Al 5° posto la nostra pagina, al sesto. al 6° posto Utupettoru Segna il gol Carpani. sì, ci commenta Matilde Frattallone, un portiere che si chiama Pane poteva giocare solo nell'Altamura. Giusto, bene. Risponde Enzo Rizzo. Esatto, e li abbiamo fatti punzati. E giustamente. Siete sicuri che quella è Carpani? Al 5° posto sulla... Siete sicuri che quella è Carpani? Sì. Quella è Carpani. Sì, è Carpani. Quella è Carpani, sì. In una brutta foto ma è Carpani. Una bruttissima foto ma è lui. Noi le scegliamo, le selezioniamo. Da sempre dalla pagina Catania FC Al 5° posto. Al 5° posto, appunto, hanno fatto vedere le nuove tute del Catania. E allora Mario Condorelli ci scrive: con 70 euro ci veste una famiglia sana. Sveglia! Con 70 euro, sì. Sempre tutto calcio Catania. Rosso-azzurro in giro. Chiarella infortunato da 2 mesi. Vicino il ritorno in campo. Adriano Reale ci scrive: mi faceva il pattitoion io la sua età. Tutti Questo è anche vero. Esatto. Al secondo terzo. al terzo posto, io sono sempre avanti. C'è stato il debutto qualche settimana fa di Geca e Alfonso Greceffa scrive: ormai è mitico lui. vai ragazzo, domenica la prima palla che hai toccato ci fu un conciupete Camerini a sciotta. È un problema di disbiosi questo. Esatto. Al secondo posto sulla pagina ufficiale del Catania FC il presidente della Serie B Liga scrive un post dove scrive: gli impegni e il fuso orario non contano quando gioca il Catania. Giusto. A quel punto Mario Giuffridi scrive: occhio a fuso orario sugli adempimenti fiscali. Ragazzi, Ci risponde Roberto Insaloco: la pizzeria hai chiuso, sei un fuso orario 5 mattina che sei. Chiudiamo. Al primo posto ci sta MVP della scorsa partita con la Casertana, Kebab Jimenez, che vediamo qui. Allora il commento. Che bell'uomo. Il commento è:
pensa cosa potrebbe fare con tutti e due gli occhi aperti, giustamente. Esatto, quindi un occhio solo fa quello. Attenzione Antonio, Però attenzione. abbiamo la news, È arrivato un ultimo giornale. È arrivato così, Andrasatta, come si dice? È arrivato un ultimo giornale. Che TV Sorrisi e Spingioni. Per un bel Michele Zeoli in Zorro Zeoli. L'impavido eroe, insieme al suo fido Bernardo, affronterà l'acerrimo nemico il sergente Garcias de Quiricos. Esatto, dove verrà trasmesso i film? Ovviamente su Netflix. Va bene, grazie ragazzi, grazie. Allora, cerchiamo adesso di serrare le fila perché... Ma posso chiedergli se senti Ferraro ancora? Sì, l'ho sentito ieri. E che ti ha detto? No, Non si può dire. No, vabbè. Ma un aneddoto dell'anno scorso che è rimasto impresso, ce la racconti? Ma col mister? No, della stagione che hai vissuto tu. Qualcosa di curioso. Di curioso per far capire a volte che ne so, come a volte basta un piccolo gesto per diventare eroi oppure meno. Io l'ho raccontata, mi sa, forse a qualche collega per radio, la partita in Coppa Italia con il Padova al ritorno, dove loro erano in 10, noi attaccavamo, c'era l'ultimo cambio da fare e Cicirelli prese la palla dalle mie parti, io ce l'avevo in mano, lui non ce la fece neanche a prenderla, dunque avevo capito che era proprio... Era arrivato, mancavano 6-7 minuti, se non ci fosse stata quella scena non l'avrei mai tolto. E metti Marsura. Eh sì, perché in quel momento ho detto mi gioco l'ultima carta, ma perché ho visto a 1 metro da me, a volte per far capire che... non ne aveva più. Non ne era più, ma non me ne ero accorto per dire durante la partita, invece viene a prendere la palla, metto Marsura e segna all'ultimo minuto di ginocchio e poi ti fa l'assist all'ultimo secondo per Costantino, questo ma è un aneddoto che per far capire che... L'appuntamento col destino. Sì, invece è vero che Ferraro sta facendo un corso, è un compagno, diciamo, di corso, un'accoppiata pazzesca. Dove lo fa Ferraro il corso? A Coverciano. Sta facendo un corso. Sì, lo sta facendo con Fabregas. E dunque... la coppia è Ferraro. Una coppiata esplosiva. Sì. Ma ti immagini, Angelo, cioè ti immagini Ferraro e Fabregas? Ma di che parlo? Segnato Israele, ha cominciato, adesso però ci sono proteste e stanno verificando come sono andate le cose. Ferraro, Fabregas è una volemo formazione semplicemente pazzesca. vedere il calendario con Giulia e poi il prossimo avversario. Ok. Sì. Vediamo il calendario insieme perché il Catania giocherà giusto domenica 20 ottobre. Sì. Alle ore 15 ci sarà Foggia Catania. Domenica 27 ottobre ore 15 Catania Latina, giovedì 31 ottobre ore 20:45. E ricordo che il Turris, 1 novembre ci saremo con Corner. Catania. Questo appuntamento va bene? 1 novembre? Sì. E domenica 3 novembre ore 19:30 il Catania incontra il Messina al Massimino. Vediamo anche il prossimo. E là sarà una bella partita, Là vediamo il prossimo avversario, che è proprio il Foggia, con 9 partite giocate, 2 vittorie, 3 pareggi, 4 sconfitte, 10 gol fatti e 15 gol subiti. I marcatori sono Emmausso con 5 gol, Salines con 2 gol, Murano 1 gol e Zunno sempre con 1 gol. Michele conosce benissimo tutte le squadre. Questo Foggia, Michele? Foggia di Capuano. Sì, ancora non è il Foggia della squadra di Capuano, però già nella partita di ieri col Taranto si è intravisto, ma già la partita di ieri, perlomeno a livello di spirito, di tackle, di entrate, comunque sia, di agonismo, i giocatori si stanno calando nelle richieste dell'allenatore, dunque però penso che il Catania arriverà lì pronto e mi rifaccio a quello che dicevo prima, saprà che tipo di partita fare. Ha impattato bene Millico nel secondo tempo e l'uomo un po' gli ha dato più pericolosità offensiva, è un giocatore particolare che rende molto subentrando. Sì, l'ho seguito tantissimo quando era la prima al Torino, ha delle qualità importanti come ce l'ha Emmausso, è chiaro che questi sono giocatori che forse tutti e due, non so se il mister li faccia giocare, anzi li ha pure bacchettati un paio di partite fa per spronarli, però ieri ha dovuto fare anche affidamento su di loro per recuperare la partita.
Comunque, una partita difficile ma alla portata del Catania. Sì. Ok. Padane, hai un'ultima curiosità? No, curiosità no, io ho un augurio da fare a Michele. Oh, benissimo. Che Ma un po' tutto quello che fanno anche gli amici da casa, che chiedono un per il suo augurio futuro importante. anche. Sì, il futuro, beh. Lui a metà tra Catania e Roma, insomma, a questo Civitavecchia. Civitavecchia sostanzialmente. E mi auguro che l'esperienza che tu hai maturato a Catania ti sia servita, ti possa servire anche nel futuro. Ci manca probabilmente quel riferimento al quale ci eravamo affezionati, però so che era quello col quale parlavamo, discutevamo a fine partita. Catania riconoscono che nella promozione... Ma io di questo sono grato, perché comunque sia adesso il mio nome, grazie a chi mi ha scelto, dunque a Grella, a chi mi ha dato la possibilità, al Catania stesso, di farmi conoscere. Per quanto riguarda il futuro, i colloqui se ne fanno tanti, richieste, qualche telefonata c'è stata, però in questo momento sto valutando determinate situazioni, perché l'istinto mi avrebbe già portato in panchina in Serie D. Ad allenare? Sì, ad allenare in Serie D. Gli allenatori sono tanti, qualcuno parla anche di Serie C, ma gli allenatori in Serie C sono 60, è un condominio, una palazzina, sono pochi e tanti in giro. Per me è l'ultima, Michele. La metamorfosi di Sturaro dall'anno scorso a quest'anno, prima dell'infortunio ovviamente. Ma da è- che cosa Questa è una cosa che su No, cui no, è importante anche- perché ci sei tu che l'hai No, ma allenato. sì, ma è semplice, perché l'anno scorso per me non c'era neanche un giudizio da dare, perché non potevi giudicarlo se non fino a quando c'era mister Lucarelli, perché per esempio il primo tempo di Caserta dopo che venne espulso, per me fece un partitone, fece una partita, era quel giocatore che mancava a quella squadra. Poi da lì ha avuto dei problemini e dunque la metamorfosi non parlerei di metamorfosi. L'anno scorso non è riuscito a dare quel contributo che voleva a tutti i costi, era come un gatto che si mordeva la coda, che aveva questi piccoli problemi. Quest'anno ha fatto la preparazione dall'inizio. Sì, quindi... ha fatto la preparazione, è partito bene, ha dato la disponibilità e le qualità si vedono, perché poi alla fin fine le qualità i giocatori ce l'hanno. Allora, Grazie. siamo quasi alla fine, un paio di messaggi ancora, li dobbiamo a chi ci segue da casa, sono Sì, stati anche tantissimi perché anche ci stasera. sono domande ancora. Domande non possiamo farne più perché Ormai questa l'ho mandata. Una domanda per Michele: quali differenze nota tra l'anno scorso e quest'anno? C'è stata la svolta? Ma lo ripeto, per me la cosa che salta all'occhio è questo pensare comune, questa identità, questo blocco che si muove in campo tutti insieme pensando allo stesso modo. Non danno mai l'impressione di soffrire, e quando soffrono lo fanno tutti insieme. Questa è la cosa che salta all'occhio, a prescindere poi dai componenti della rosa. Va bene, una bella differenza sostanziale rispetto all'anno passato. Allora, ci dobbiamo fermare, stop anche ai messaggi perché siamo oltre il tempo massimo. Padane, fra poco ricominci tu per 90 minuti mi oltre. dispiace per chi ci perché segue, ci sarà la ma differita oggi di Catania Altamura. Marco Carli non c'è. Ferma il box, ma torna, un la saluto. prossima settimana va a Foggia. Sì, quindi perché siamo non posso tranquilli. fare, cioè, la gente poi... Ricordiamo gli appuntamenti. Ciao Marco. Torniamo venerdì con 14.30 con Marco con preview, poi ovviamente torneremo domenica con diretta stadio alle 14.30 perché la partita gioca alle 15. Lunedì ci siamo con anteprima 14.30 e con le 20.45. È la partita differita. È la sì, partita però. differita come sempre alle 22.15. Michele, è stato un piacere di averti in Grazie a studio, voi. speriamo di poterti ospitare anche in Grazie altre ancora, circostanze. grazie a voi, In bocca grazie al a lupo, tutti, Michele. grazie per i complimenti e i saluti di tanta gente. Michele, ti voglio bene. E insieme Tanto a 3-1 me ti voglio bene dell'Italia. tutta Catania. Grazie Grazie a voi, Michele, grazie su Siamo questo aggiornamento frattesi, 3-1 per Italia, l'Italia. Israele. Padane, buonanotte, ci Buonanotte. fermiamo qui. Non mi fermo qui. Noi sì. Lui si ferma qui, Noi sì, noi lui no. andiamo, lui si ferma qui. Io resto qui. Vi lasciamo con la differita di Catania Altamura, a tutti chiaramente buon proseguimento di serata. Ciao.